5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 2, torna, non allargare! Subito destra 2! Subito destra 2! 100! Alla casa, destra 3, vai! Alla casa destra 3, vai! 20! Sinistra 4, più più! 20! Ritarda rosso! Destra 3, meno meno! Non allargare! Stai di qua, stai a destra! 20! Sinistra 4! Accenno destro 20! Accenno sinistro! Destra 3, lunga tonda! Sinistra 3, lunga lunga! Destra 3, meno meno! Sinistra 2, sinistra 2, tonda! A fine ringhiera! Destra 2, tonda! 30! Al muro! Sinistra 2! 20! Sinistra 2, non allargare! Sinistra 2, non allargare! Subito destra 2, vai! 30! Al muro! Netto sinistra 3, non allargare! Alla casa stringe, destra 3, meno meno! Ai cartelli sinistra 4, vai! 100! Accenno sinistro e destra 3, più! 30! Alla ringhiera sinistra 3, meno meno! Lunga! 30! Sinistra 2, subito destra 2, gira! 100! Destra 2, tonda! Per sinistra 3, allo spiazzo, chiude 2! 20! Sinistra 5, in destra 3! E subito sinistra 3, destra 2, secca! Subito sinistra 3, al palo chiude 2! Destra 4, più! Sinistra 3, destra 3, attenzione buco! 20! Alla ringhiera, destra 2, secca! Non allargare! 30! Alla seconda ringhiera ritarda, sinistra 2! 20! Accenno sinistro! Alla ringhiera, destra 2! 20! Alla ringhiera, sinistra 3, meno meno! Due tempi! 20! Destra 3, più! 20! Al palo, destra 2! Subito sinistra 2, gira! Al palo, sinistra 3, gira poco! 40! Destra 3! Subito sinistra 2, vai! 20! Quindi, destra 2, non allargare! 100 destri! Alla ringhiera, sinistra 2! 100! Alla siepe, destra 2, gira! 30! Sinistra 3, meno meno! Vai! 80! Destra 2, tonda! Al tetto, non stringere! Al tetto, non stringere! Subito sinistra 3! Subito destra 3, meno meno diventa 2! E intornante sinistra 2, sinistra 2, tonda! E alla roccia, sinistra 4, vai! 30! Sinistra 4, vai! Alla ringhiera, destra 3, meno meno lunga! E subito sinistra 2, lunga! Non allargare! Destra, in! Sinistra 4! E destra 4! Alla siepe, sinistra 3 più più! 20! Molta attenzione, destra 2! Molta attenzione, destra 2! 20! Al pallo, destra 3, meno meno mai scompone! 50! Destra 3, non allargare! 20! 50, in accendo destro, sinistra 2 più! 40! Destra 3, vai! In! Sinistra 3, vai! 100! Alla pianta grossa, tornante sinistro! Alla pianta grossa, tornante sinistro! Alla ringhiera, destra 4, vai! Al cartello, destra 2 lunga! Chiude molto al palo, chiude molto al palo! 50! Destra 3, in posta! Attenzione, rosso, destra 2! In posta, attenzione, rosso, trezza, destra 2! 20! Accendo sinistro! Alla cappella, sinistra 3, chiude 2, sta in serbo, combino! 20! Al palo, destra 3, meno meno! Al bianco, diventa 2! 40! Alla legna, sinistra 2 secca! 50! Destra 3! 20! Sinistra 2, più più! E alla cappella, destra 3, meno meno! 20! Sinistra 2, gira! Subito! Destra 3, agli alberi chiude! 50! Destra 4! 100 destri! Scorpone! In! Sinistra 3, al bonte, gira molto! 50! Alla ringhiera, destra 2, tonda, allo specchio continua! Al palo, sinistra 2! E subito alla ringhiera, 2 tempi, tonda, 2 tempi, destra 2, 2 tempi! Subito! Sinistra 2, non allargare! Destra 4, vai! 50 destri! E sinistra 3, alla chiesa scende, 20! Alla legna, destra 3, più più scoppone! 100 destri! Al cartello, sinistra 2, tonda, continua! E al palo, destra 2! E al palo, destra 2! In! Al palo, sinistra 2! Al palo, attenzione, griglia, destra 2, non allargare! Attenzione, griglia ancora! Sinistra 3, meno meno! 30 sinistri, allo specchio, molta attenzione, destra 2! Subito sinistra 3, vai! 50 sinistra, la casa, destra 3, meno meno! Accendo sinistro, e alla panchina, molta attenzione, destra 2! Subito sinistra 2, più più! 30! Alla ringhiera, scoppone, sinistra 2, sta a interno! E, in posta, destra 2! In, sinistra 2, 20! Destra 3, meno meno! 30! Alla legna, sinistra 3, scompone, chiude 2! Al palo, destra 4! Per sinistra 4! E alla casa, molta attenzione, stringe, destra 2! 40 destri! Al palo, sinistra 3, meno meno! Per al garage, destra 3, meno meno! 50 destri! Alla ringhiera, molla, sinistra 3! 30 destri! Al muro, sinistra 3! E al palo, destra 3! 30! Scompone, alla linea, destra 3! Non allarcare troppo! Alla chiesa, molta attenzione! Destra 2, stacca al dosso! 20! Sinistra 3, continua! Destra 4! Allo spiazzo, sinistra 3, meno meno! Non allargare! Per destra 3 più! 30! Accendo destro, in accendo sinistro! 50! Alla zebra, sinistra 2, secca! In, destra 3! E a cartello, sinistra 3! Al palo, chiude! E a fine, morezzo! Destra 2, lunga! Non allargare! Non allargare! 40! Al palo, grosso! Sinistra 4! Meno meno, vai! E a... Si è per molta attenzione! Destra 2! Per sinistra 2! Non allargare! Al palo, molta attenzione! Sinistra 2! Non allargare! Al cancello, destra 2! Più più! 50! A fine ringhiera, in posto! Sinistra 3, meno meno! Subito, destra 2! Diventa 1! Subito, alla casa gialla! Sinistra 2! E al palo, destra più lunga! E al rosso! Non allargare! 40 destri! In! Sinistra 2! Tonda! Al centro scompone! 50 sinistri! Al rail, destra 2! Lunga non allargare! Subito! Tornante sinistro! Non allargare! Destra 4! 20! Destra 3, meno meno! 50 destri! Sinistra 4, meno meno! 2 tempi! Chiude 3, meno meno! E al cartello! Destra 3! 50 sinistri! Attenzione! Tornante a destra! Non allargare! In! Sinistra 3! Alla fettuccia! Diventa 2! Subito al muretto! Destra 2! Lunga! In! Sinistra 2! 40 sinistri! Destra 3! Alla legna! Sinistra 3, meno meno! Per destra 2! Tornante a non allargare! Scompone! 30! Sinistra 4! Meno meno! Molta attenzione! Imposta tornante sinistro! Destra 4! Lunga! E... Affine muretto! Molta attenzione! Sinistra 2! Secca! Non allargare! Subito! Destra! Sinistra! Destra 2! Affine all'inghiera! Sinistra 2! Gira molto! Cento sinistri! Occhio! Vai! Infiati! Vai! Vai! Destra 3! Meno meno! Non allargare! Centro destri! In sinistra 3! Lunga! Attenzione! Stacca il giallo! Tornate a destra! Occhio griglia! Occhio alla griglia! Finita! Porca puttana! Non ci voleva quello lì!